Ciao, sono Davide il festeggiato e ringrazio Stareventi per la bellissima festa. Allora, questa festa è stata bella. Bella. Perfetta. Meravigliosa. Partiamo con il solito verso il suono. Sono il delirio, non si sa in che momento. Bella. E' stata divertente. No, ma perché mi hai attaccato? E' emozionante. Indimenticabile. Divertente. E' bella. Cado. Simpante, divertente. Elegante. E' diversa dalle solite. E' spettacolare. E' bella. E' bella. E' bella. E' bella. Balli. Divertente. Sobria. Coimbolgente. Emozionante. Eh, sono stanco. Bella. No, beh, sono stanco. Ok, bene, perché la solita è tanto verso l'uno e mezzo e questa è una gran cosa, quindi... Meravigliosa. E' non so che dire. Alcolica. Bambola di gomma confiabile. Ante. Commovente. Da paura. La musica. Ok, mi piace ciò da. Ringrazio tutti per la disponibilità. E' buona giornata. Ciao, salventi. Ciao, salventi.